spettatori del circo Apollo, oggi c'è un Greeks in Germany are marvels of perfection. This fella is getting housemaid Steve from going down subway steps. Just a local complaint. He missed the express. Of course, what goes down must come up. The act earns Kent and Patty a round of applause. Tiger, tiger, burning bright. And isn't love grand? But as in many a domestic situation, love finally falls and somebody has to take it on the chin. That kiss of death started a round of family difficulties. If this tiger were a leopard, he could change his spot. Just a love match, after all. Tipo che vuole capirne i segreti di regia e di spettacolo. Mario Soldati, Carla Del Poggio, Silvana Mangano, che ha portato anche questa ingenua spettatrice, la sua bambina. La magia del circo è forse d'essersi conservato in un mondo invaso da discorsi e parole, uno spettacolo che si esprime senza parole. Perfino i cavallerizzi rinunciano al vecchio hopla, sono divenuti manichini e al leone per dire le sue virtù basta un sorriso. A leggerli sul programma questi numeri pareva di saperli a memoria. Poi si guardano con sorpresa. Uno dei piaceri del circo è di farci ritrovare dentro di noi un intatto capitale di meraviglie. La pista è un cerchio magico dove tutto si trasforma. L'essere umano diventa possessore di facoltà imprevedibili. Poi la pista medesima si trasforma. La proverbiale segatura sotto lo zampino diventa acqua. Su un tappeto di gomma è nata una piscina. Si popola di cigni e di naiadi naviganti su corolle di loto. Finale sorprendente, ma soprattutto un finale che mette voglia di tornare domani per rivedere il circo salvato dalle acque.